nuovamente sulla strada lasciamo mojaka una bellissima cittadina sul mare e il pueblo bianco molto molto carina elegante un po bohemian come genere e andiamo in direzione il tempo è migliorato decisamente fuori il sole abbiamo anche 18 gradi nei prossimi giorni dovrò regalzare la temperatura dovremmo avere una settimana bellissima Musica Hey you, I think you should know Hey you, I'm feeling it so Hey you, now where do you go Hey you, you should let it flow I do think you can Do you hear my prayer Hey you, I'm with you I see you, I hear you Hey you, I'm with you Guardate in che bel posto che ci passiamo Capodanno Siamo in questa bellissima baietta, uno spettacolo Sempre il parco naturale Qui ci sono le montagne dietro, colinari diciamo così E là abbiamo particiato il baietta Musica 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 In the silence of my pain You were there to shake some noise When I cried when I complained We are going to take a little cargo, a little cargo We are going to another spot, we are looking for a spot As you can see, alternative street We are still in the park Beautiful Come with me, you can open your door Now we are free I'm ready for more It's a piazzale, it's all for us Yeah Cala el Malpaso Siamo capitati in questa spiaggia Che sembra che ci sia anche la presenza della tartaruga moro Come fauna di special valore Para conservazione Aiutato a proteggerlo Della Fondazione Marinos de Levante Almerias È bellissimo, il quadro della verità C'è una pace unica Grazie a tutti Grazie a tutti.